Iniziamo questo nostro viaggio dal belvedere di Sant'Angelo Romano, punto di vista privilegiato sulla campagna romana, alla scoperta di gioielli della natura spesso sconosciuti. Entriamo ora nei silenziosi vicoli di questo antico borgo della zona cornicolana, in provincia di Roma, e raggiungiamo il Castello Orsini, che ci permette di godere dall'alto della torre di un panorama a 360 gradi. A sud-ovest si distingue l'estesa area urbana della capitale. Verso ovest, invece, domina l'orizzonte la valle del Tevere. Proseguendo, possiamo poi osservare i monti Lucretili e i tre rilievi dei monti Cornicolani. Tra noi e l'orizzonte si estende la campagna ed è ben visibile la struttura a mosaico di questo paesaggio modellato dall'uomo. Boschi, pascoli e coltivi si alternano su un territorio dolcemente collinare. Grazie all'impegno di associazioni ed amministrazioni locali, molti lembi di questo territorio sono protetti da leggi comunitarie, nazionali e regionali. In tal modo si sta cercando di tutelarne l'integrità in un sistema di aree di grande valore naturalistico. Proprio nel territorio di Sant'Angelo Romano e nei comuni di Monterotondo e di Mentana si estende la riserva naturale Macchia di Gattacieca e Macchia del Barco, gestita dalla provincia di Roma. Da un punto centrale della riserva, in località Grotta Marozza, possiamo spaziare con lo sguardo su tutto il territorio circostante. Da qui si evidenzia la struttura frammentaria del paesaggio. Aziende agricole con coltivazioni prevalenti ad olivo e foraggio, allevamenti di bovini e ovini coesistono con frammenti di bosco misto caducifoglio a quercia, testimonianza della grande formazione forestale che un tempo ricopriva i monti Cornicolani. Sin dall'antichità l'uomo ha popolato questo territorio contribuendo alla sua trasformazione. Già prima della conquista romana rappresentava una terra di frontiera fra Latini, Sabini e Capenati. All'interno della riserva si possono scoprire varie presenze archeologiche che documentano il popolamento della zona nel passato. Ad esempio, i resti di cisterne romane che fornivano acqua a ville rustiche e patrizie di età repubblicana ed imperiale. O anche un tratto di un'antica strada con pavimentazione a basoli, cioè a grandi lastroni di pietra a forma più o meno esagonale. Nell'agro romano i basoli sono generalmente di leucitite, roccia lavica di colore scuro, dura e resistente all'usura, mentre in questo caso sono bianchi, perché si è utilizzato il materiale locale formato da rocce calcaree. Probabilmente si tratta di una diramazione della via Nomentana nel punto di collegamento tra le antiche città sabine di Eretum e Nomentum. Ci troviamo all'interno dell'area archeologica della via Nomentum Eretum, in località Tormancina, e all'interno della riserva naturale Macchia di Gattacieca e Macchia del Barco. Quest'area archeologica conserva circa 130 metri di un'antica strada romana, nella quale si può riconoscere la via Nomentum Eretum.
Con questo nome si va ad indicare il percorso successivo della via Nomentana alla città di Nomentum. Noi sappiamo infatti, grazie alla testimonianza di Strabone, geografo di età augustea, che la via Nomentana non si fermava a Nomentum, ma proseguiva in direzione della Salaria, fino a raggiungere la città sabina di Eretum. Quest'area archeologica, oltre ai resti della strada romana, conserva all'interno importanti sepolture, fra cui un edificio funerario di notevoli dimensioni che si data fra il I secolo a.C. e il I secolo d.C. e che ha restituito importanti materiali archeologici, fra cui alcune anfore e oggetti in metallo, fra i quali si può annoverare una moneta che costituiva l'obolo a Caronte. Vicino a questa sepoltura ne è stata individuata un'altra, appartenente alla tipologia delle tombe a Cappuccina, appartenente ad una donna di modeste condizioni sociali e che attualmente è esposta presso il Museo archeologico di Monterotondo. Testimonianze di epoca successiva si possono ammirare in località Grotta Marozza, dove venne edificato un castello fortificato risalente al XIII secolo, intorno al quale, in seguito, nacque un piccolo centro abitato. Di quelle costruzioni rimangono solo questi suggestivi ruderi. Continuiamo la visita e passeggiamo lungo i sentieri della riserva. Ci inoltriamo in boschi ombrosi dominati dal cerro e dal farnetto. La presenza di ceppaie testimonia l'intenso sfruttamento aceduo di questi boschi nel passato, con tagli periodici al fine di utilizzarne il legname. Gli strati inferiori sono ricchi di arbusti di carpino orientale, biancospino, corniolo, ciavardello. Il sottobosco, durante le diverse stagioni, si colora delle vivaci fioriture di ciclamini, viole, zafferani, anemoni. Non mancano piccole gemme del regno vegetale, le orchidee. Nel bosco di Grotte Cerqueta si possono osservare in quantità veramente eccezionali anche specie ed ibridi poco comuni. Se capita di incontrarle durante un'escursione, non danneggiamole cogliendole. Il modo migliore per ammirarle è scattare una bella foto che non appassisce mai. In questi boschi, ad un occhio esperto, non sfuggono alcune piante rare come lo Styrax officinalis, noto come storace. Questo arbusto di origine balcanica in Italia è presente solo qui sui monti Cornicolani e sui limitrofi monti Tiburtini e Lucretili. Facendo un po' di attenzione, possiamo scoprire un'altra peculiarità della riserva di Macchia di Gattaceca, legata alla geologia di questo territorio: il fenomeno del karsismo. Le rocce calcaree, ben visibili in questa zona, subiscono una continua corrosione e disgregazione ad opera delle acque piovane, rese acide dalla presenza di anidride carbonica. Con il tempo, la pioggia buca la roccia e si insinua sempre di più nelle spaccature tra i massi, formando veri e propri fiumi sotterranei. In tal modo, il karsismo modella sia l'ambiente di superficie che quello del sottosuolo, dove si creano cavità e grotte. Crolli della copertura o delle pareti possono portare alla luce grotte come questa. In alcuni punti è possibile vedere la formazione di piccole stallattiti per disposizione di strati successivi di carbonato di calcio disciolto nell'acqua che percola attraverso gli strati superiori di roccia. In questo mondo sotterraneo, apparentemente disabitato, vivono in realtà numerose specie cavernicole, adattatesi perfettamente a questo ambiente.
Ma torniamo in superficie per osservare un altro aspetto del karsismo. La depressione del terreno che stiamo vedendo, completamente ricoperta di vegetazione, è una dolina, forma tipica del paesaggio carsico, che grazie alla sua forma ad imbuto raccoglie le acque superficiali e le convoglia direttamente nel sottosuolo. La profondità è variabile e le pareti molto ripide possono evidenziare la struttura delle rocce affioranti. All'interno della riserva esistono diverse formazioni con queste caratteristiche, ma una in particolare è di eccezionale interesse: il Pozzo del Merro, il sinkhole allagato più profondo della Terra. Il termine anglosassone sinkhole significa voragine da sprofondamento. Il Pozzo del Merro è costituito da un'ampia cavità che si apre in una zona pianeggiante con un'imboccatura pressoché circolare di 150 metri di diametro, che prosegue in profondità per 80 metri, restringendosi ad imbuto fino ad arrivare alla superficie di un piccolo lago dal diametro di 30 metri. L'ingresso al pozzo è vietato da un'ordinanza del comune di Sant'Angelo Romano per l'elevato rischio di crollo delle rocce. Inoltre, esplorarne l'interno è estremamente difficoltoso a causa dell'andamento verticale delle pareti. Per consentirne l'esplorazione, si è utilizzata una telecamera montata su un modellino di elicottero telecomandato. Il laghetto presente sul fondo è stato di recente esplorato con un robot telecomandato dei Vigili del Fuoco, che ha potuto riprendere il condotto che si sviluppa in profondità, restringendosi gradualmente fino ad arrivare a 5 metri di diametro. È stato così possibile stabilire che la profondità del condotto è di circa 400 metri e riconoscere al Pozzo del Merro il primato di sinkhole più profondo del mondo. Il Pozzo del Merro è una delle cavità carsiche allagate più profonde del pianeta. Si sviluppa per oltre 400 metri e di questi la gran parte sono allagati. Deve la sua origine all'azione delle acque sul substrato calcareo. Queste acque sono acide, ma sono acide sia per cause naturali, ossia l'anidride carbonica disciolta nelle piogge, sia per delle cause sempre naturali ma particolari, ossia la presenza di fluidi di origine profonda. Questi fluidi sono maggiormente acidi delle piogge e amplificano il fenomeno erosivo. In questo modo si vengono a creare cavità di queste dimensioni. La struttura è stata esplorata negli anni 2000 anche con la collaborazione dei Vigili del Fuoco, che hanno messo a disposizione dei robot subacquei. Queste macchine hanno raggiunto di fatto il fondo della struttura, permettendo di avere informazioni molto importanti sulla morfologia della cavità stessa. In un prossimo futuro speriamo di poter continuare le ricerche in modo da acquisire ulteriori dati sulla geochimica e l'idrochimica del pozzo, dati che saranno anche utili per la valorizzazione delle risorse idriche della zona. Il Pozzo del Merro riveste uno straordinario interesse anche dal punto di vista biologico, sia botanico che zoologico. Dal punto di vista botanico, in particolare floristico, sono due gli elementi da citare. Styrax officinalis, che è una specie legnosa di origine orientale presente in Italia quasi esclusivamente sui monti Tiburtini, Lucretili e Cornicolani, e l'altra è Salvinia molesta, una specie di felce galleggiante di origine brasiliana, osservata al Pozzo del Merlo per la prima volta nell'estate del 2003. Si tratta di una specie nota in Italia in 2 sole località e si tratta anche però di una specie infestante, molto invasiva, la cui presenza nelle acque del Pozzo del Merro desta una qualche preoccupazione per lo stato di salute dell'ecosistema acquatico. Dal punto di vista zoologico sono da citare almeno alcune specie di anfibi come rana italica, il tritone crestato italiano, il tritone punteggiato, che rendono il Pozzo del Merro di grande interesse anche dal punto di vista erpetologico. Tuttavia le sorprese maggiori derivano dall'esplorazione della parte sommersa della cavità, che è chiaramente ben lungi dall'essere conclusa. Nelle acque del Pozzo del Merro sono infatti presenti numerosi piccoli invertebrati, soprattutto crostacei. Alcuni individui di un nuovo crostaceo anfipode del genere Niphargus sono stati recentemente descritti come Niphargus cornicolanus appena nel 2004. Si tratta quindi di una specie nuova per la scienza, nota al mondo soltanto per questa eccezionale cavità. Le acque del laghetto del Merro costituiscono l'affioramento della falda acquifera regionale, alimentata principalmente dai monti Cornicolani, Lucretili
e Tiburtini. È una falda di considerevole importanza per la sua estensione, le cui acque seguono un lungo percorso sotterraneo che termina nel fiume Aniene. Pertanto, ora allontaniamoci dal Pozzo del Merro e spostiamoci per circa 9 km in linea d'aria per raggiungere uno dei punti in cui le acque che transitano dal Merro emergono alimentando le sorgenti delle acque albule di Bagni di Tivoli. È un paesaggio suggestivo. Le acque sulfuree, dal caratteristico colore lattiginoso, hanno per tutto l'anno una temperatura di 23 gradi centigradi, mantenuta costante dal calore di fluidi di origine profonda, le cui fasi gassose fanno ribollire la superficie. Le virtù benefiche delle acque albule erano famose fin dai tempi dei Romani e oggi restano ancora tracce delle antiche terme che durante il Medioevo e per tutto il Rinascimento restarono inutilizzate, mentre gli attuali stabilimenti termali, costruiti alla fine dell'Ottocento, si trovano a circa 1 chilometro di distanza dai laghetti sorgentizi. Il Pozzo del Merro e le acque albule, dunque, pur con caratteristiche diverse, appartengono ad uno stesso sistema e soprattutto rappresentano delle finestre naturali che mettono in contatto l'ambiente esterno con il reticolo carsico sotterraneo. Proprio per questo, se da un lato offrono un'opportunità unica di studio, dall'altro lato costituiscono punti di estrema fragilità del sistema ambientale. Concludiamo il nostro viaggio con una breve considerazione. Negli ultimi anni questi ambienti hanno subito profondi cambiamenti, come l'abbassamento della falda acquifera o l'introduzione di specie vegetali estranee. Occorre pertanto conoscere e tutelare maggiormente questo territorio, alla ricerca di un migliore equilibrio tra uomo e natura.